Capace. Capable. Capace. Capable. Capace. Capable. Capace. Capable. Di. Sur. Di. Sur. Di. Sur. Di. SUR SOPRA AUDESSU DE SOPRA AUDESSU DE SOPRA AUDESSU DE AVENTURA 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 avventura, avventure, impaurito, per, impaurito, per, impaurito, per, essere d'accordo, se mette d'accordo, essere d'accordo, se mette d'accordo, se mette d'accordo, se mette d'accordo, permettere, permettre, permettere, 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 già, déjà, già, déjà, già già prendere in prestito imprendere in prestito emprunte e prendere in prestito imprendere in prestito emprunte e tutti e due tutti e due tutti e due capace capabile capace capabile di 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 sopra odessù sopra odessù avventura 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 impaurito per impaurito per Essere d'accordo Se mettere d'accord Essere d'accordo Se mettere d'accord Permettere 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 Già Deja Già Deja prendere in prestito empreinte prendere in prestito empreinte tutti e due tu le due tutti e due tu le due anche anche e calma anche e calma anche e calma sei monitor tra parmi tra parmi tra parmi amgelo angelo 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 urge arrabbiato fasci arrabbiato fasci arrabbiato fasci arrabbiato arrabbiato fasce qualunque tu qualunque tu qualunque tu qualunque tu discutere se disputé discutere se disputé discutere se disputé discutere se disputé in giro autour in giro autour in giro autour assistere assisté assiste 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 assistere assistere, assiste, sveglio, evaier, sveglio, evaier, sveglio, evaier, sveglio, evaier. Male, mal, male, male, male. mal male mal anche e galmo anche e galmo tra parmi tra parmi angelo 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 arrabbiato fasce arrabbiato fasce qualunque tu qualunque tu discutere se disputè discutere se disputè in giro autur in giro autur assistere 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 assiste sveglio e veille sveglio e veille male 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 bagno un beignoir bagno un beignoir bagno un beignoir bagno un beignoir spiagge plage spiagge plage spiagge plage spiagge plage perché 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 diventare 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 credere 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 appartenere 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 accanto accanto accgo t2 accanto accgo t2 accgo t2 accanto a cotè de meglio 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 fra entre fra entre fra entre bagno un baignoire bagno un baignoire spiaggia plage spiaggia plage perché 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 diventare devenir diventare devenir dietro a derrière dietro a derrière credere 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 credo appartenere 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 accanto a cotè de accanto a cotè de meglio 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 fra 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 entre ENTRE morder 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 mordere contro amaro amaro bloccare bloc sangue du son sangue du son sangue du son sangue du son soffio cu soffio cu soffio cu soffio cu smussato emusse smussato emusse smussato emusse un altro un altro publico noioso enusse noioso enusse noioso enusse noioso mordere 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 contro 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 amaro amare amaro amare bloccare bloc bloccare bloc sangue du son sangue du son soffio cu soffio cu smussato emusse smussato emusse un altro un altro un altro publico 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 noioso enuyeuse noioso enuyeuse nessuno n'importe qui nessuno n'importe qui nessuno n'importe qui nulla n'importe quoi nulla n'importe qui nulla n'importe qui nulla n'importe qui comunque nulla n'importe qui nulla n'importe qui comunque nulla n'importe qui nulla n'importe qui nulla n'importe qui s'excuser scusarsi s'excuser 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 scusarsi s'excuser apprezzare o rompere o rompere luminosa brion portare apporté portare apporté portare apporté portare apporté insetto cunez insetto cunez insetto cunez insetto cunez calma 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 Scusarsi. S'excuser. Scusarsi. S'excuser. Apprezzare. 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 O rompere. Pose. O rompere. Pose. Luminosa. Brillant. Luminosa. Brillant. Portare. Apportare. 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 Insetto. Cunez. Insetto. Cunez. Calma. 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 Capitale. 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 Capitano. Capitana. capitano, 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 capitaine, cura, se sucier, cura, se sucier, cura, se sucier, cartone animato. dessanime cartone animato dessanime cartone animato dessanime cartone animato dessanime contanti on espessi contanti on espessi contanti on espessi contanti on espessi castello chateau castello chateau castello chateau celebrare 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 celebre secolo, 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 a buon mercato, pascher, a buon mercato, pascher. a buon mercato, pascher, scegliere, choisir, scegliere, choisir, scegliere, choisir, capitale, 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 capitano, capitaine, capitano, capitaine, cura, se soucie, cura, se soucie. cartone animato dessin animé cartone animato dessin animé contanti en espèce contanti en espèce castello château castello château celebrare celebre celebre secolo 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 a buon mercato pascher a buon mercato pascher château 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 class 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 intelligente intelligent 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 scalata monté Scalata Monti Scalata Monti Scalata Monti Costa Cote Costa Cote Costa Cote Costa Cote Coca-Cola Cola Coca-Cola Cola Coca-Cola Cola Coca-Cola Cola Raccogliere Collect Raccogliere Collect Raccogliere Collect Raccogliere Collect Università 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 pettine pegn pettine pegn pettine pegn pettine pegn pettine pegn pettine pegn confortable confortevole confortable confortevole confortable confortevole confortable cerchio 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 classe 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 intelligente intelligent intelligente intelligent scalata monté scalata monté costa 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 coca-cola cola coca-cola cola raccogliere collect collect università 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 pettine peigne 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 confortevole confortable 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 comico bon dessiné comico bon dessiné comico bon dessiné azienda entreprise azienda entreprise azienda entreprise azienda entreprise lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre confuso embrouille confuso embrouille confuso embrouille confuso costruire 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 Felicitazione, Congratulazione, Felicitazione, Contenere, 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 Scacchi, Eschec, Scacchi, esecchie scacchi esecchie scacchi esecchie chinese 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 chinua cioccolato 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 comico Bandessiné Comico Bandessiné Azienda Entreprise Azienda Entreprise Lamentarsi Se plaindre Lamentarsi Se plaindre Confuso Embrouillé Confuso Embrouillé Costruire Construire Costruire Construire Congratulazione Felicitación Congratulazione Felicitación Contenere Contenir Contenere Contenir Scacchi Echec Echec Scacchi Echec Cinese Chinois Cinese Chinois Cioccolato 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 Continua Continuée Continua Continuée Continua Continuée Continua Continuée copia, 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 bolla, bule, bolla, bule, bolla, bule, attento! prudent attento prudent attento prudent attento prudent natale noel natale noel natale noel grotta la grotta grotta la grotta grotta la grotta grotta la grotta circo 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 Circo, Sirc, Chiaramente, Clermont, Chiaramente, Clermont, Chiaramente, Clermont, Guarbaroba, Placar, Guarbaroba, Placar, Guarbaroba, Placar, Corretta, Correct, Corretta, Correct, Corretta, Continua, Continue, Continua, Continue, Copia, Copie, Copia, Copie, bolla, bulle, bolla, bulle attento, prudent, attento, prudent Natale, Noël, Natale, Noël Grotta, La Grotte, Grotta, La Grotte Circo, Cirque, Cirque Chiaramente, Clermont, Chiaramente Clermont, Guarbaroba, Placar Guarbaroba, Placar Corretta, Correct, Corretta Correct Tosse, La Tu, Tosse, La Tu, Contare Conte, Contare Conte, Contare Conte, Contare Conte Coppia, Coppel Coppia, Coppel copia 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 trane souf trane souf trane souf trane souf scambio échange scambio échange scambio échange scambio échange creare crée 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 pericoloso dangereux pericoloso dangereux pericoloso dangereux pericoloso dangereux buio foncé buio foncé buio foncé buio foncé screech 모르 mort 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 caro share caro share caro share caro share tosse la tu tosse la tu contare conté contare conté coppia couple coppia couple trane sof trane sof scambio e change scambio e change creare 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 crea pericoloso dangereu pericoloso dangereu buio foncé buio foncé morto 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 caro share caro share delizioso delizio delizioso delizio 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 del Dizionario. Diverso. Differon. Diverso. Diverso. Differon. Diverso. Differon. Difficile. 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 Difficile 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 Dividere Divise Dividere Divise Dividere Divise Dividere Divise Disegnare Desine Disegnare dessine disegnare dessine disegnare dessine durante pondo durante pondo durante pondo durante pondo presto de bonheur presto de bonheur presto de bonheur o non plus o non plus o non plus o non plus altro otre altro otre altro otre altro otre delizioso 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 Dizionario Dizionaire Dizionario Dizionaire Diverso Differon Diverso Differon Difficile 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 Dividere Divise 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 Disegnare Dessine Desegnare Dessine Dessine De bonheur De bonheur Presto De bonheur o o non plus o o non plus Alltro otro imbarazzato ingegnere ingegnere abbastanza assi abbastanza assi abbastanza assi abbastanza assi accedere entrer accedere entrer accedere entrer entrata entrer entrata entrer entrata entrer entrata entrer in entrer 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 mai, già, mai, già, mai, già, eccitare, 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 exciter aspettarsi attendre aspettarsi attendre aspettarsi attendre aspettarsi attendre poteva pourrait poteva pourrait poteva pourrait poteva pourrait imbarazzato embarassé imbarazzato embarassé ingegnere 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 abbastanza assé abbastanza assé accedere entrer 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 fuga escapé fuga escapé mai déjà mai déjà eccitare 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 aspettarsi attendre aspettarsi attendre poteva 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 crepa fissure crepa fissure crepa fissure crepa fissure attraversamento pedonale Passage Clute. Attraversamento Pedonale. Passage Clute. Attraversamento Pedonale. Passage Clute. Corona. Curon. Corona. Curon. Corona. Curon.ождения. do quotidian. quotidiano. do quotidian. quotidiano. du quotidien quotidiano du quotidien data rendezvous amore data rendezvous amore data rendezvous amore data rendezvous amore ottavo huitième ottavo huitième ottavo huitième differenza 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 dinosauro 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 vertiginoso eturdi vertiginoso eturdi vertiginoso eturdi vertiginoso eturdi desiderio envi desiderio envi desiderio envi desiderio envi crepa fissure attraversamento pedonale passage clouté attraversamento pedonale passage clouté corona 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 quotidiano du quotidien quotidiano du quotidien data rendezvous amoureux data rendezvous amoureux ottavo huitième ottavo huitième differenza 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 dinosauro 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 vertiginoso eturdi vertiginoso eturdi desiderio envi desiderio envi polvere poussière polvere poussière polvere poussière polvere poussière Ogni Chaque Ogni Chaque Ogni Chaque Ogni Chaque Undicesimo Onzième Undicesimo Onzième Undicesimo Onzième Undicesimo Onzième spiegare, explic, spiegare, explic, spiegare, explic, spiegare, explic, esprimere, expres, Esprimere Fallimento Eșec Fallimento Eșec Fallimento Eșec Fallimento Eșec famoso, celebre, famoso, celebre, famoso, celebre, famoso, celebre. Colpa, foot, colpa, foot, colpa, foot. favore paura paura polvere ogni ogni undicesimo undicesimo spiegare explique esprimere express esprimere fallimento eschec fallimento eschec famoso celebre famoso celebre colpa foot colpa foot o favore favorise favore favorise peor peor campo campo sean riempire rompire riempire rompire riempire rompire riempire rompire trova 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 dito doig dito doig dito doig dito doig primo premier primo premier primo premier primo premier fissare repare fissare repare fissare repare fissare repare parimento sole parimento sole parimento sole seguire suivre seguire Seguire Suivre Seguire Suivre Straniero Etranger Straniero Etranger Straniero Etranger Straniero Etranger Febbre Fievre Febbre Fievre Campo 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 Riempire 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 Trova Trover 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 Dito Doe Dito Doe Primo Primo Premier Primo Premier Fissare Fissare Repare Fissare Repare Pagno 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 Sole seguire, suivre, seguire, suivre straniero, étranger, straniero, étranger dimenticare, oublier, dimenticare, oublier dimenticare, oublier, dimenticare, oublier perdonare, pardoner, perdonare, pardoner perdonare, pardoner, perdonare, pardoner il quarto, quatrième il quarto, quatrième il quarto, quatrième il quarto, quatrième guadagno, gain guadagno, gain guadagno, gain guadagno, gain generale, generale generale, generale generale, generale generale, generale ottenere, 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 regalo, cadù, regalo, cadù, regalo, cadù. dare, doni. globo, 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 globo. globe colla la col colla la col colla la col colla la col dimenticare ublie dimenticare ublie perdonare pardoner perdonare pardoner il quarto quatrième il quarto quatrième guadagno gain guadagno gain generale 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 ottenere obtenere ottenere obtenere obtenere Regalo Cadù Regalo Cadù Dare Doni Dare Doni Globo Glob Globo Glob Colla La col Colla La col Objektivo Objektif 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 Bene Bien Bene Bien Bene Bien Bene Bien Grado Qualité Grado Qualité Grado Qualité Grado Qualité Diplomato Diplomé Diplomato Diplome Diplomato Diplomé Diplomato Diplome Erba Erb Erba Erb Erba Erb Erba Erb DROGUERIA EPISERIE DROGUERIA EPISERIE DROGUERIA EPISERIE DROGUERIA EPISERIE CRÈCHERE CRÒTRE CRÊCHERE CRÒTRE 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 CRÊCHERE guida, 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 palestra, gym, palestra, gym, palestra, gym, palestra, gym. abitudine obiettivo objectif obiettivo objectif bene bene bien grado qualité grado qualité diplomato diplomato diplomat erba erb erba erb drogheria epizori drogheria epizori crescere croître crescere croître guida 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 palestra gym palestra gym abitudine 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 abitud metà moitié metà moitié metà moitié metà moitié manilia manipulé maniglia manipulé maniglia manipulé maniglia manipulé preferito preferé preferito preferita preferito francese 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 amichevole amical amichevole amical amichevole amical amichevole amical frustrare frustré frustrare frustré frustrè ulteriore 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 martello martu martello martu martello martu martello martu martello martù fazzoletto mouchoir fazzoletto mouchoir fazzoletto mouchoir fazzoletto mouchoir odiare n odiare n odiare n odiare n metà moitié metà moitié maniglia manipulé maniglia manipulé preferito preferito preferi francese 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 amichevole amical amichevole amical frustrare frustrè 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 ulteriore plus loin ulteriore plus loin martello martù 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 fazzoletto mouchoir fazzoletto mouchoir odiare n odiare n sentire entendre entendre sentire entendre paradiso paradis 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 pesante pesante l'ur pesante l'ur pesante l'ur pesante l'ur nascondere cachet nascondere cachet nascondere cachet nascondere cachet escursioni a piedi randonnée escursioni a piedi randonnée scursioni a piedi randonnée escursioni a piedi randonnée storia l'histoire storia l'histoire storia l'histoire storia l'histoire passatempo loisir passatempo loisir passatempo loisir vacanze vacanza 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 halls vacanza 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 Onesto Onet Onesto Onet Onesto Onet Onesto Onet Ospedale Hospital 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 Sentire Entendre Sentire Entendre Paradiso Paradis Paradiso Paradis Pesante Lour Pesante Lour Nascondere Cacher Nascondere Cacher Escursioni Escursioni a piedi Randonnée Escursioni a piedi Randonnée Randonnée Storia L'histoire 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 Honest Onest Honest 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 ospedale hôpital ospedale hôpital affamato fin affamato fin affamato fin affamato fin fretta se dépêcher fretta se dépêcher fretta se dépêcher fretta se dépêcher se si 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 introdurre présenter introdurre presenté introdurre presenté introdurre presenté isola il isola il isola il isola il marmellata confitio marmellata confitio marmellata confitio marmellata confitio vaso po' vaso po' vaso po' vaso po' lo lavoro Apenna. Juste. Apenna. Juste. Apenna. Juste. Apenna. Juste. Affamato. Fem. Affamato. Fem. Fretta. Se depiecher. Fretta. Se depiecher. Se. Si. Se. Si. Introdurre. Présente. Introdurre. Présente. Isola. Il. Isola. Il. Marmellata. Confiture. Marmellata. Confiture. Vaso. Po. Vaso. Po. Lavoro. Lavoro. Emploi. Lavoro. Emploi. Aderire. Joindre. Aderire. Joindre. Appena. Juste. Appena. Juste. Conservare. Garder. Conservare. Garder. Conservare. Garder. Conservare. guarder ragazzo, enfant, ragazzo, enfant, ragazzo, enfant, ragazzo, enfant, cucina, cuisine, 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 gattino, chaton, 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 chat savoar conoscere savoar conoscere savoar conoscere savoar lago lac lago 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 linguaggio lago lago linguaggio lago linguaggio lago lago linguaggio la lago lavanderia blanchisserie lavanderia blanchisserie lavanderia blanchisserie lavanderia blanchisserie pigro paresse pigro paresse pigro paresse pigro paresse prestare Preté Prestare Preté Prestare Preté Prestare Preté Conservare Garder Conservare Garder Ragazzo Enfant Ragazzo Enfant Cucina Cuisine Cucina Cuisine Gattino Chaton Gattino Chaton Conoscere Savoir Conoscere Savoir Lago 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 Linguaggio La Lange Linguaggio LINGUAGIO LA LANGUE LAVANDERIA BLANCISRI LAVANDERIA BLANCISRI PIGRO PARESSE PIGRO PARESSE PRESTARE PRETE PRESTARE PRETE LIMITE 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 LINEA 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 linea, linea, ascolta, écoute, ascolta, écoute, ascolta, écoute, ascolta, écoute, serratura, fermé a clé, serratura, fermé a clé, serratura, fermé a clé, mal di testa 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 elicottero elicotter elicottero elicotter elicottero Helicopter Abbraccio E-30 Abbraccio E-30 Abbraccio E-30 Abbraccio E-30 Ignorare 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 Dentro All'interieur Dentro All'interieur Dentro Dentro All'interieur Interessante Interessant Interessante Interessante, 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 interessante. Limite, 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 limite. Linea, linee, linea, linee. Ascolta, Ecoute, Ascolta, Ecoute Serratura, Fermè a clé, Serratura, Fermè a clé Mal di testa, Mal de tette, Mal di testa, Mal de tette Elicottero, Elicottero, Elicottero Abbraccio, Etrante, Abbraccio, Etrante Ignorare, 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 Ignorare Dentro, All'interieur Dentro, All'interieur Interessante, Interessant, Interessante Japonese, Japonais, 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 Posare, Allonger, Allonger, Posare, Allonger, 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 posare allonger vita la vie vita la vie vita la vie vita la vie solitario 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 fortunato chanceu fortunato chanceu fortunato chanceu pazzo furio pazzo furio maniera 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 marzo mercato sposare sposare giapponese posare allonger vita la vie solitario solitario solitaire fortunato chance pazzo furio maniera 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 marzo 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 mercato marche mercato marche marzo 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 signifier significare significare signific medicina medicament medicina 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 medicamento metallo metal metallo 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 mezzo milieu, mezzo, milieu, mezzo, milieu, mezzo, milieu, mente, esprit, mente, esprit, mente, esprit, perdere. manché, perdere, manché, perdere, manché, perdere, manché, i soldi, urgent, i soldi, urgent, i soldi, urgent, movimento, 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 Mossa. Bougetua. Mossa. Bougetua. Mossa. Bougetua. Potrebbe. Pe. Potrebbe. Pe. Significare. Signifier. Significare. Signifier. Medicina. Medicament. Medicina. Medicament. Metallo. Metal. Metallo. Metal. Mezzo. Milieu. Mezzo. Milieu. Mente. Esprit. Mente. Esprit. Perdere. Mancher. Perdere. Mancher. I soldi. Orgent. I soldi. Orgent. Movimento. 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 Mossa. Bougetua. Mossa. Bougetua. Filma. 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 Museo. Musee. Museo. Musee. Museo. Musee. Museo. Musee. Dovere. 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 Chiodo. Clou. Chiodo. Clou. Chiodo. Clou. Chiodo. Clou. Bisogno. AVOIR BESOIN BISOGNO AVOIR BESOIN BISOGNO AVOIR BESOIN BISOGNO AVOIR BESOIN VICINO DI CASA VOISIN VICINO DI CASA VOISIN VICINO DI CASA VOISIN VICINO DI CASA Voisin Nervoso Nerveux Nervoso Nerveux Nervoso Nervoso Nerveux Giornale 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 giornal simpatico agriable simpatico agriable simpatico agriable simpatico agriable a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta film museo Museo Dovere Chiodo Clou Avoir besoin Voisin Voisin Nervoso Nervoso Giornale Giornale Simpatico Agreeable Simpatico Agreeable A voce alta Bruyement A voce alta Bruyement Avviso Remarque Avviso Remarque Avviso Remarque Avviso Remarque Oceano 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 olio petrol una volta una volta una volta una volta una volta una volta magnete aimant magnete aimant magnete aimant magnete aimant incontro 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 racconto misurare mesur misurare mesur misurare mesur misurare mesur Moderno Modern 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 Maggior parte Plus Maggior parte Plus Maggior parte Plus Maggior parte Plus Pulito Sogni Pulito Sogni Pulito Sogni Pulito Sogni Avviso Remarché Avviso Remarché Oceano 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 Olio Petrol Petrol Una volta Una volta Magnete Magnete AIMO INCONTRO RENCONTRO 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 MISURARE MISURARE MISUR MISURARE MISURARE MISUR MISUR MODERNO MODERNE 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 MAGGIOR MAGGIOR PARTE PLUS MAGGIOR PARTE PLUS PULITO PULITO SOIGNÉ PULITO SOIGNÉ RUMOROSO RUMOROSO BRUILLANT RUMOROSO BRUILLANT RUMOROSO Rien. Niente. Rien. Polpo. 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 Spesso. Suvon. Spesso. Suvon. Spesso. Suvon. Solo. Salmo. Solo. Salmo. Solo. Salmo. Ordine. Ordre. Ordine. Ordre. Ordine. Ordre. Ordine. Ordre. Proprio. Possede. Proprio. Possede. Proprio. Possede. Dolore. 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 Paio. Per. Paio. Per. Paio. Per. Paio. palais palazzo palais palazzo palais palazzo palais rumoroso bruyon rumoroso bruyon niente rien niente rien polpo pulpo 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 spesso souvent spesso souvent solo seulement solo seulement ordine ordre ordine ordre proprio possede proprio possede dolore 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 genitori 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 passaggio passi passaggio passi passaggio pace pace. Perfizionare. Perfizionare. Immagine. Perfizionare. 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 Pilot. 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 Asset. Pilot. Asset. Pilot. Asset. Pilot. Asset. Poesia. Poesia. poem poesia poeme poesia poeme popolare populaire popolare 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 Populare Genitori Paron Genitori Paron Passaggio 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 Pace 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 Perfezionare Parfait Perfezionare Parfait Immagine Image Imagine Image Pezzo Pieces Pezzo Pieces Pilota Pilote Pilota Pilote Piatto Asset Piatto Asset Poesia Poeme Poesia Poeme Popolare Populare Popolare Populare Patata Patate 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 Patata Patate Pratica Pratica Entraîne Pratica Entraîne Pratica Pratica Entraîne Pratica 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 Entraîne Pratica Pratica Entraîne Pratica Entraîne preferere premio 3 premio 3 premio 3 premio 3 tirare allievo spingere puse spingere puse spingere puse spingere puse trimestre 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 trimestre, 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 presto, rapido, presto, rapid, presto, Rapide Gara Cursi Gara Cursi Gara Cursi Gara Cursi Patata Patate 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 Pratica Entraîn-toi Pratica Entraîn-toi Preferire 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 Premio Tri Premio Tri Tirare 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 Tirer Allievo Eleve Allievo Eleve Spingere Pusse Spingere Pusse Pusse Trimestre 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 Eleve Aumentare Eleve Aumentare Eleve Aumentare Eleve Leggere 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 Lì Leggere Lì Leggere Lì RIFIUTO RIPARAZIONE RIPARAZIONE RISPETTO DI FRONTE DI FRONTE CONTRAIRE DI FRONTE CONTRAIRE DI FRONTE CONTRAIRE AL DI FUORI A L'ECSTERIEUR A L'ECSTERIEUR AL DI FUORI A L'ECSTERIEUR PASSATO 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 ARACHI ARACHIDE CACAUETE AUMENTARE ELVE ELVE AUMENTARE ELVE ARACHI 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 RIPARAZI RIPARAZIONE RIPARAZION RIPARAZIONE RIPARAZION AL DI FUORI AL DI FUORI AL DI FUORI AL DI FUORI A L'ECSTERIEUR passato passi passato passi arachide cacahuete arachide cacahuete sbucciare pelè sbucciare pelè sbucciare pelè sbucciare pelè persona la persona persona la persona persona la persona la persona per favore s'il vous plaît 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 stagno etan stagno etan stagno etan stagno etan ufficio postale bureau de poste ufficio postale bureau de poste bureau de poste ufficio postale bureau de post privato privé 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 privato privé privato privé velocemente rapidement velocemente rapidement velocemente rapidement velocemente rapidement ristabilire restaurer ristabilire restaurer ristabilire restaurer ristabilire restaurer ritorno revenir ritorno revenir ritorno ritorno revenir ricco rich ricco rich ricco rich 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 sbucciare pelé sbucciare pelé persona la persona persona la persona per favore s'il vous plait per favore s'il vous plait stagno est en stagno est en ufficio postale bureau de poste ufficio postale bureau de poste privato privé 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 velocemente rapidement velocemente rapidement ristabilire restaurer ristabilire restaurer ritorno revenir ritorno revenir ricco rich ricco rich roccia roche roccia roche rocce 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 rotolo rulo rotolo rulo rotolo rulo rulo rosa rose rosa rose rosa rose rosa rose maleducato grossier maleducato grossier maleducato grossier maleducato grossier corsa sur lui corsa sur lui corsa sur lui corsa sur lui vela voile vela voile vela voile vela voile salato sale salato sale salato salato sale sal le sable le sable le sable sabbia le sable sabbia le sable sal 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 programma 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 program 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 Roccia Roche Roccia Roche Rotolo Rulo Rotolo Rulo Rosa Rose Rosa Rose Maleducato Grossier Maleducato Grossier Corsa Cerue Corsa Cerue Vela Voile Vela Voile Salato Sal Salato Sal Sabbia Le Sable Sabbia Le Sable Salvare Enregistrer Salvare Enregistrer Programme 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 Grazie Raiure Grazie Raiure Grazie Raiure Grazie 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 Raiure Secondo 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 Sembrare sembli sembrare sembli sembrare sembli sembrare sembli sembrare sembli condanna frase fras condanna frase fras condanna frase fras condanna frase fras servire servir servir servire servir parecchi parecchi deve doi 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 forma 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 condividere partage condividere partage condividere partage condividere, partagere, mensola, etagère, mensola, etagère, mensola, etagère, mensola, etagère. Graffiare, rayure, graffiare, rayure. Secondo, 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 secondo. Sembrare, sembler, sembler. Condanna, frase, frase, condanna, frase, frase. Servire, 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 servire. Parecchi, nombreuse. Parecchi, nombreuse. Deve, doa, deve, doa. Forma, form, forma, form. Condividere, partagere, condividere, partagere. Mensola, etagère, mensola, etagère. Etagère. Splendere. Eclat. Splendere. Eclat. Splendere. Eclat. Splendere. Eclat. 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 corto corto cur grido crie grido crie grido crie grido crie mostrare spektakl mostrare spektakl mostrare spektakl mostrare spektakl timido cimide timido timido cimide timide, timido, timide, cartello, signe, cartello, signe, cartello, signe, cartello, signe, silenzioso, silencieux, silenzioso, silencieux, da, puiisk, da, puiisk, da, puisk, da, puisk, signore, monsieur, signore, monsieur, signore, monsieur, signore, monsieur splendere, eclare, splendere, eclare sparare, tirer, sparare, tirer corto, cour, corto, cour grido, crie, grido, crie mostrare, spectacle, mostrare, spectacle timido, timid, timido, timid cartello, sign, cartello, sign silenzioso, silencieux, silenzioso, silencieux da, puisk, da, puisk signore, monsieur, signore, monsieur sedersi assuar sedersi assuar sedersi assuar sedersi assuar sesto sisiem sesto sisiem sesto sisiem sesto sisiem tagna tai tagna tai tagna tai tagna tai salta sote salta sote salta sote sote salta sote dormire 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 intelligente, intelligent, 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 lis, starnuto, eternement, starnuto, eternement, starnuto, eternement, starnuto, eternement. così allora così allora così allora così allora suolo sole suolo sole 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 sedersi assegur sedersi assegur sesto sisieme sesto sisieme taglia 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 salta sauté salta sauté dormire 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 intelligente intelligent intelligente intelligent liscio lis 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 starnuto eternement starnuto eternement così allora così allora suolo sole suolo sole ruvido rugue ruvido rugue ruvido rugue ruvido rugue sacco sac sacco Sac Sacco Sac Saldi Vente Saldi Vente Saldi Vente Saldi Vente Settimo Settiamo Settimo Settiamo Settimo Setti Settimo Setti Qualcosa Quelque chose Qualcosa Quelque chose Qualcosa Quelque chose Qualcosa Quelque chose Da qualche parte Quelque par Da qualche parte Da qualche parte. Aspro. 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 Spazio. Espace. Spazio. Espace. Spazio. Espace. Spazio. Espace. Lupo. Lu. Lupo. Lu. Lupo. Lu. Lupo. Lu. Discorso. Discur. Discorso. Discur. Discorso. Discur. Discorso. Discur. Rubido. Rubio. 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 Sacco, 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 saldi, vente, saldi, vente, settimo, setièm, settimo, setièm, qualcosa, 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 da qualche parte, qualche par, da qualche parte, qualche par, aspro, acid, aspro, acid, spazio, espas, spazio, espas, lupo, lù, lupo, lù, discorso, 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 trascorrere, dépense, trascorrere, dépense, trascorrere, dépense, trascorrere, dépense, ragno, araignée, ragno, araignée, ragno, araignée, diffusione, propagée, diffusione, propagée, diffusione, propagée, scogliattolo, ecurei, scogliattolo, ecurei, scogliattolo, ecurei, stare in piedi, supportée, stare in piedi, supportée, stare in piedi, supportée, stare in piedi, supportée, passo, etapa, passo, etapa, passo, etapa, passo, etapa, ancora, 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 encore, strano, étrange strano étrange strano étrange strano étrange sciopero l'agref sciopero l'agref sciopero l'agref sciopero l'agref Stupido, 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 stupido. Trascorrere, dépensé, trascorrere, dépensé. Ragno, araignée, ragno, araignée. Diffusione, propagé, diffusione, propagé. Scogliattolo, écureuil, scogliattolo, écureuil. Stare in piedi, supporté, stare in piedi, supporté. Passo, étape, passo, étape. Ancora, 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 ancora. Strano, étrange, strano, étrange. Schopero, la greffe. Stupido, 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 stupido. Come, tel, come, tel, come, tel, come, tel. Soleggiato, ensoleillé. Soleggiato, ensoleillé. Soleggiato, ensoleillé. Soleggiato, ensoleillé. Fornitura, la fornitur. Fornitura, la fornitura, fornitura, la fornitura. Dolce, sucre, dolce. sucr. dolce. sucr. dolce. sucr. prendere. prendre. prendere. prender. prendere. Prendre Gusto Goh Gusto Goh Gusto Goh Taxi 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 insegnare apprende insegnare apprende insegnare apprende insegnare apprende raccontare dire raccontare dire raccontare dire raccontare dire teatro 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 come tell come tell soleggiato ensoleillé soleggiato ensoleillé fornitura la fornitur fornitura la fornitur dolce sucre dolce sucre prendere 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 gusto go gusto go taxi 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 insegnare apprende insegnare apprende apprende raccontare dire raccontare dire teatro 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 assistants ladro voler ladro voler ladro voler ladro ladro voler voler pensare pens pensare pens pensare pens pens questo se questo se questo se questo se anche se dique anche se dienco anche se dienco anche se sia anche che attraverso attraverso attraverso, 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 mal di stomaco, mu d'estomac, mal di stomaco, mu d'estomac, jettare, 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 cravatta, attraverso, cravatta, attraverso, cravatta, Attaché Minuscolo Minuscule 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 Stanco Fatigué Stanco Fatigué Stanco Fatigué stanco, fatigui, ladro, voler, ladro, voler, pensare, pensare, pens, questo, se, questo, se, anche se, bien che, anche se, bien che, attraverso, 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 mal di stomaco, modesto ma, mal di stomaco, modesto ma, gettare, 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 cravatta, attaché, cravatta, attaché, minuscolo, minuscule, minuscolo, minuscule, stanco, fatigui, stanco, fatigui, insieme, ensemble, insieme, ensemble, insieme, insieme, ensemble, lingua, long, lingua, long, lingua, long, soggetto, assujettir, soggetto, assujettir, soggetto, assujettir, soggetto, assujettir, spazzare, balayage, spazzare, balayage, spazzare, balayage, spazzare, balayage, lacrima, descire, lacrima, descire, lacrima, descire, lacrima, descire, loro, l, loro, l, loro, l, questi, selsi, questi, selsi, questi, selsi, questi, selsi, pure, ossi, pure, ossi, pure, ossi, cittadina, vil, cittadina, vil, cittadina, tradizionale, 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 Tradizionale Insieme Ensemble Insieme Ensemble Lingua Long Lingua Long Soggetto Assujettir Soggetto Assujettir Spazzare Balayage Spazzare Balayage Lacrima Descire Lacrima Descire Loro Loro L Questi Selsi Questi Selsi Pure, aussi, pure, aussi, cittadina, ville, cittadina, ville, tradizionale, tradizionel, tradizionale, tradizionel, viaggio voyage, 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 tesoro, treasure, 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 difficulte, guaio, difficulte, guaio, difficulte, guaio, difficulte, fiducia, confiance, fiducia, confiance, fiducia, confiance, fiducia, confiance, due volte, due Due volte. Ombrello. Parapluie. Ombrello. Parapluie. Ombrello. Parapluie. Ombrello. Parapluie. Capire. Comprendre. Capire. Comprendre. Capire. Comprendre. Irritato. Derangé. Irritato. Derangé. Irritato. Derangé. Derangé. Utile. utile prezioso viaggio tesoro guaio difficolté fiducia confiance fiducia confiance due volte due due volte ombrello parapluì ombrello parapluì capire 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 comprendre irritato deronger irritato deronger utile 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 prezioso de valeurs prezioso de valeurs vario diver vario diver vario diver vario diver vasto vaste vasto vaste vasto vaste vaste Dentifricio Le dentifrice Dentifricio Dentifricio Le dentifrice Dentifricio Le dentifrice Vista Vue Vista Vue Vista vista, vu, aspettare, attendre, aspettare, attendre, aspettare, attendre, parete, mur, parete, mur, parete, mur, parete, mur, volere, vouloir, volere, vouloir, volere, vouloir, volere, vouloir, noi, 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 indossare, porti, indossare, porti, indossare, porti, indossare, porti, che cosa, qua, che cosa, qua, che cosa, qua, vario, diver, vario, diver, vasto, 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 vaste, dentifricio, le dentifrice, dentifricio, le dentifrice, vista, vu, vista, vu, aspettare, attendre, aspettare, attendre, parete, mur, parete, mur, volere, vouloir, volere, vouloir, noi, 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 indossare, porti, indossare, porti, che cosa, qua, che cosa, qua, dove, u, dove, u, dove, u, dove, u, quale, lequel, quale, le quel, quale, quale, le quel, quale, le quel, volontà, volontà, volonté, volontà, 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 senza, senza, sans pour autant, senza, sans pour autant, senza, sans pour autant, meravigliarsi, merveille, meravigliarsi, merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille filato fil filato fil filato fil filato fil giovane jeune giovane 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 jeune linea zigzag linea zigzag ligno zigzag linea zigzag ligno zigzag mal di denti malodon mal di denti malodon mal di denti malodon tonno tonno ton tonno tonno ton dove? u dove? u quale? lequel? quale? lequel? volontà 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 senza sans purotan senza sans purotan meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille filato fil filato fil giovane jeune giovane jeune linea zigzag ligno zigzag linea zigzag mal di denti malodon mal di denti malodon tonno tonno tonno